Disasso di una gioventù Ma quell'altro? Come c'è dentro? Guarda avanti Guarda via Oh E' un problema Che non mi troverai ancora praticare Lo senti filmato? Eh ma è così ragazzi Vai tieni Vai tieni Ti vuoi una mano? No ce la faccio da solo Guarda Mi sono tolto una scarpa Yeee Insomma questo manco la Emi proprio ai tempi Guardate la Drill Sono fila qua Madonna che male Quanto mi cambierà Che fosse il tuo ragazzo Andiamo al posto Cosa? Real